cimitella del Tronto. Piccolo paesello lassù, in cima al colle nascosto, tra i due mondi del Gran Sasso, anonima ai tanti che della storia antica han perso memoria e che un potere oscuro volle cancellare dal cuore di un popolo ormai vinto da una tirannide che non conosce onore. La tua fortezza, ormai resa di rupo dalle bombe di un nemico insano, alta sovrasta su queste case, ricordo di un tempo grande in cui tu fosti onore al nostro popolo. Tu, anonimo paesello abruzzese, che a noi, fiamma perenne, sei motivo di orgoglio, Civitella del Tronto. E sono qui, con tanti ancora, su questo colle ameno, a ricordare le gesta di un manipolo di uomini che con coraggio difesero l'indipendenza nostra. Mentre passeggio tra queste mura battute, vola il pensiero a quei coraggiosi eroi, ai soldati del napoletano esercito, che non vollero arrendersi al nemico e che a quel sacro giuramento tennero fermi il loro cuore fino all'estremo, senza paura o alcun dubbio, fedeli all'unico Dio, alla patria, al proprio amato re napoletano. Ognuno di quei giovani soldati conserva per noi, da quell'antica data, un messaggio segreto e sacro, di tenere alto l'onore della nazione delle due Sicilie, di essere noi, ancora oggi, memoria di quel passato, e insieme origine di un tempo nuovo, da costruire per questo nostro sud martoriato. Essi lasciano a noi un testamento sacro, ed è quella bandiera fatta a pezzi, che solamente se uniti, veri fratelli, uno con l'altro accanto, potremo ricucire e alzare in alto, sempre più in alto, orgoglio ritrovato nel cielo della nostra amata patria.
Dio onnipotente, dacci la forza di soffrire, di obbedire, di pugnare contro l'empio invasore in difesa della religione e del glorioso reame delle due Sicilie. Fa che presto gli usurpatori si allontanino dal sacro suolo della patria nostra e che a quanti di noi sopravvivano sia dato il gaudio di veder restaurata la giustizia e ripristinato il benessere, restituita la serenità alle nostre sventurate famiglie.